Sembrerà strano, ma la prima cosa in montagna che mi ha meravigliato da lasciarmi incantata sono state le nuvole che abbracciavano le cime. Autunno è anche questo, nubi e nebbia che ti avvolgono e l'aria che inizia a diventare frizzantina, con il fiato che condensa. Siamo in allerta rossa, allarme idrogeologico, perché continua a piovere, continua a piovere, continua a piovere. E la cosa più difficile è la gestione degli animali, principalmente perché ce li abbiamo nei pascoli e spostarli è davvero impegnativo, anche perché bisogna staccare i pali, rimettere i pali da un'altra parte, il filo e diciamo che i terreni che abbiamo in gestione sono terreni comunque che hanno dei punti scoscesi che per essere raggiunti comunque hanno bisogno di camminare, diciamo, un po' in punti non proprio facili, soprattutto se c'è fango. Finalmente adesso siamo riusciti a spostare gli animali in un punto più piano, ma durerà un giorno, nel senso che li abbiamo spostati ieri sera, entro stasera sicuramente avranno finito e quindi dobbiamo spostarli al ranch, il che significa che purtroppo al ranch ci sono stati alberi caduti, i pali ormai sono molto vecchi, quindi cominciano a cedere e quindi abbiamo dei punti dove la recinzione non è sicura, gli animali potrebbero scappare. Che poi vanno a mangiare dal vicino, però preferiremmo che non mangiassero dal vicino. La situazione è quella che sentite, nel senso che è tutto allagato. E chi ci segue da un po' sa che questo è il periodo delle piogge, quindi siamo anche abbastanza, cioè lo sappiamo, non siamo mai preparati, però lo sappiamo, però è veramente stremante. È veramente stremante, però questa è la montagna, sappiamo che fa parte anche questo dell'elemento naturale e quindi con forza continuiamo ad andare avanti e a trovare le nostre strategie, diciamo. Sono molto contenta perché grazie a YouTube stiamo riuscendo a incontrare anche delle persone. Probabilmente settimana prossima, se il tempo sarà clemente, verrà a trovarci una persona che ci segue, quindi siamo iper felici. Mi piacerebbe prima o poi fare un raduno dove ci possiamo incontrare, spero quando arriviamo ai 1000 follower magari di poter incontrare qualcuno, anche se immagino che con questi numeri sia molto difficile, ma chissà mai. Io sono sotto un acquazzone, ma volevo farvi vedere com'è la situazione qua a Ranch. C'è davvero acqua ovunque, in punti dove non l'avevamo mai vista,
Adesso sono venuta qua in esplorazione, effettivamente una cosa così non si è davvero mai vista. Speriamo davvero che smetta di piovere qualche giorno, perché saremo in una situazione davvero critica, ma come vi dicevo teniamo duro, nel senso che vedremo poi se ci sono dei danni. Fortunatamente i pascoli non sono proprio messi così male, non ce li sta portando tutti via, anche se suppongo che quello che noi chiamiamo il paddock 3, il pascolo 3, sta subendo qualche danno, perché tutta l'acqua da sopra viene giù e si porta via l'erba, che tra l'altro stava ricrescendo così bene perché quest'anno siamo riusciti, spostando gli animali in giro, a non utilizzare i prati del ranch, a non mettere, diciamo, sotto pressione i prati del ranch. L'orto non lo guardo neanche perché ho paura, però è in un posto abbastanza sicuro, diciamo, dal punto di vista delle cascate, eccetera, che si vengono a formare. Però la situazione è veramente oltre tutti i limiti che avevamo raggiunto l'anno scorso. Va bene, ce la possiamo fare, procediamo e forza. Dobbiamo ripartire dopo gli eventi negativi, ripartire in maniera piena di energia e continuare a darci manforte in famiglia e grazie a chi ci sostiene e ci crede in noi, crede in questo progetto più che noi, perché noi non siamo perché noi siamo quello che siamo, ecco, diciamo. Però so che tanti di voi ci sostengono, credono, stanno avendo ci rispondono in maniera positiva, messaggi eccetera, e ci infondono coraggio, e quindi noi siamo contenti, grazie. Adesso vado a controllare gli animali, a vedere come sono. Hanno una piccola tettoia, ma secondo me saranno sotto l'acqua, perché li conosco abbastanza per sapere che quelle due sono sotto l'acqua. Controllare l'asino e il cavallo, perché le altre due asine sono ancora giù in quel pascolo che vi ho fatto vedere tempo fa, ancora ne hanno da mangiare e quindi sono lì. Loro lì hanno una bella tettoia, bella sicura, quindi andiamo tranquilli. Si è sporcata la lente, scusatemi, ma c'è poco che posso fare. Le galline se ne stanno acquatate sotto all'ombra, e intanto però la mia insalata sta amando tantissimo questa pioggia, finché non verrà allagata, però intanto cresce. Ok, andiamo a vedere gli animali e poi torniamo a casa, perché effettivamente mi è entrata l'acqua nelle scarpe. Ebbene sì, ho delle scarpe che ormai mi stanno salutando e non sono più impermeabili, e purtroppo in un punto non mi fa anche un buco. È il tempo di cambiarle. Tanti pensieri invadono la mente mentre mi dedico ai lavori del giorno, soprattutto quando sono fuori, soprattutto quando le condizioni non sono delle migliori e devo cercare strategie per facilitare le cose a me e agli animali, anche se loro in realtà risultano molto più adattabili di quanto non lo sia io. Sto andando a recuperare filo e pali da portare al ranch e, tra un rischio di scivolare e una nuova scoperta dalla natura intorno, dedico del tempo anche a me, a ciò che mi piace fare, al silenzio e alla riflessione. Sto andando all'ultimo pascolo dove avevamo gli animali, che adesso li abbiamo messi in un praticello un po' più sopra, ma in giornata li spostiamo. E sono venuta qua perché devo recuperare tutti i pali, il filo, in modo tale da poter poi riparare al campo quello che c'è da riparare su al ranch e spostarli oggi al ranch. È tutto scivoloso, tutto bagnato, tutto fangoso, però finalmente
il cielo si sta un po' aprendo e ho quasi caldo, anche perché ho un maglione di lana fatto a mano che mi è stato regalato, che tiene un caldo incredibile ed è anche abbastanza impermeabile, o meglio idrorepellente, quindi la lana è fantastica da questo punto di vista. Quindi sono bella riparata, ma devo dire che ho quasi caldo, ho davvero quasi caldo. Cammino col bastone perché rischio veramente di fare danni, cioè di cadere più che altro. Tra l'altro ci sono rovi che gli animali non hanno mangiato perché non vanno molto d'accordo con i rovi, non avendo capre i rovi restano abbastanza. Devo scendere all'ultima piana in fondo e quindi devo attraversare sentieri un po' impervi. Ieri nello spostare gli animali ho detto aiuto, come minimo cado e mi travolgono o non vengono su, invece sono state molto brave, davvero molto brave, mi hanno seguita mantenendo le distanze, li abbiamo spostati in un attimo, sono molto contenta. Adesso tanto per andare a ranch si farà una grossa fetta di asfalto, quindi non ci sono pericoli. Poi dovremo costeggiare il sentiero, per fortuna sono appena passate le mucche e quindi il sentiero, poi c'è costeggiando il sentiero non andiamo a rovinare prati di nessuno. Ho appena visto gli alberi qua sopra, 2 o 3 picchi verdi. È da un po' che non si vede più il picchio nero da noi, cioè lo sento ma non lo vedo. Di solito abbiamo l'appuntamento fisso alle 5:30, si vede che ho cambiato orario, cioè sono cambiati gli orari, le nostre abitudini e quindi li vediamo sempre meno. Oh, castagne finalmente, castagne. Scendere al pascolo più sotto è un'impresa non così semplice. Odio il fango quando bisogna camminare in discesa. Però tutto il tempo per quei gesti ripetitivi che non hanno tanto bisogno di concentrazione, se non quella di fare attenzione a dove mettere i piedi. E pur quanto non siano tra le mie attività preferite, sento di avere bisogno di tempo così, da sola, attiva, utile. Chissà se sono nata per questo, oppure è solo un'impressione, ma se c'è un luogo in cui mi sento a mio agio è esattamente questo. Una dimensione di piena povertà e completa ricchezza. E non parlo del materiale, ma di qualcosa che va oltre qualunque descrizione pratica. Gli odori e i colori dell'autunno si fanno sempre più vividi ai miei sensi e nasce una sensazione di pienezza e consapevolezza dei miei limiti, di quelli che non sono pronta a superare e di quelli che sto superando proprio ora. O forse ci sono limiti che sono semplicemente lì per farci anelare all'infinito, sapendo che potremo raggiungerlo solo quando ci arrenderemo a noi stessi, o meglio, quando saremo costretti a farlo. Il bosco del ranch è respiro, è energia allo stato puro, è rigenerazione. La compagnia di Willy è un toccasana, soprattutto adesso che moglie e pesca sono tornate e con il loro arrivo noi torniamo a condividere del tempo con loro e per loro.
Will non fa altro che preoccuparsi che gli equidi stiano bene e mi fa molto sorridere la sua premura e dolcezza. È l'altra faccia del suo carattere, a volte burbero e scontroso, più di quanto non ci si possa aspettare da un cane con il suo aspetto, tutto pelo e sculettamenti. Molly e Pesca sono ufficialmente tornate al ranch, mentre Giacinta e Oak sono ancora ai pascoli giù sotto, quelli che vi ho fatto vedere in video precedenti, dove si arriva solo a piedi eccetera. Stanno bene, tutto a posto, sono sempre monitorate, hanno ancora da mangiare eccetera, ma prima o poi torneranno anche loro. Intanto è arrivato un po' di sole che si intravede, il cielo comincia ad essere un po' azzurro, forse abbiamo qualche giorno di bel tempo e niente, sono molto contenta oggi. Sembra una giornata positiva. Abbiamo raccolto le castagne, le prime castagne, stasera si mangerà castagne e quindi sono davvero felice. Adesso vado anche a liberare le galline che oggi sono rimaste chiuse perché siamo stati presi con la questione pascoli e quindi per evitare che magari improvvisamente arrivi la Puyana e se le porti via, o qualche altro rapace o qualche altro predatore, le abbiamo lasciate chiuse. Adesso vado ad aprirli così anche loro fanno un girettino. Willy è super contento, è super agitato perché sono tornati i suoi equidi, quindi è tutto preso, da un po' che non li vede e quindi è un po' tutto sull'agitato andante, ma va bene così. Anche lui ha questa possibilità di tornare a viversi i suoi equidi che ama tanto. E bene, è davvero una bella giornata e spero si concluda sempre con questa positività. Le galline che scorrazzano libere sono un'altra delle mie grandi gioie. Mi basta poco, lo so, ma penso che finché potrò godere di queste piccole cose, allora saprò di avere ancora abbastanza energie per non arrendermi. C'è un non so che di magico nelle serate come questa, e se solo potessi portarne un po' di questa bellezza nelle case di ognuno di voi o nel vostro cuore, allora sentirei di aver fatto abbastanza anche oggi, abbastanza per me.